Mi ho scelto un altro, scritto da un bambino della prima classe media toda, roghi Augusta, si chiama, io non lo conosco ma vi faccio i complimenti, si chiama Nicolosi Federico, spero che magari sia qui. Augusta, città dosule e domare, gioiello di la gente, ti salvasti più opere di namenti e di la spada di un muro guerriero a cavaggio di uno bianco destriero, regno dosale di fama mondiale, ospite da lumari, forte, gassia e vittoria, cate finnero la nostra terra e li malati e li calcerati. Oh Augusta, terra d'uomo cuore, tu per mia sei più chiusa e china d'amore. Grazie. Grazie. Grazie Augusta. Dobbiamo essere sempre uniti per fare delle belle cose. Io sono augustano fino alla scoccia e me ne vando e porto il nome di Augusta con la mia compagnina a Cianciana in tutta la provincia di Siracusa perché sono orgoglioso di questa città, però mi dispiace vederle in questo stato. Io spero che tutti assieme possiamo trovare le forze e portare avanti i diritti, i doveri e soprattutto i principi che ci hanno insegnato i nostri genitori. Questi sono i colori che contano. Grazie. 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 Grazie.